si allarga l'area pedonale di Piazza Perretta a Como, che ingloberà anche la vicina via Juvara. La decisione presa nelle scorse ore dalla giunta comasca, l'ultimo tassello della mini rivoluzione che ha riguardato l'area tra il centro storico e il lago. Dopo aver eliminato i parcheggi per i residenti nella via Juvara e reso nei mesi scorsi la piazza definitivamente pedonale, sede per eventi e manifestazioni, ora, come detto, anche via Juvara entrerà a far parte dell'area pedonale. Tra giugno e luglio dello scorso anno sono iniziati gli interventi nella piazza cittadina per trasformarla in zona pedonale e già da quest'estate sono stati ospitati eventi e manifestazioni. Intanto il sindaco della città Alessandro Rapinese è tornato anche sulla questione che riguarda la regolamentazione degli accessi nella zona a traffico limitato di Como, con l'obiettivo di creare una zona a traffico intelligente in cui far convivere le esigenze di cittadini, lavoratori e turisti. Sul progetto per rivedere la ZTL cittadina, Rapinese torna a ribadire che sono in corso verifiche per esaminare la tecnologia necessaria per riprendere e sanzionare in maniera automatica i trasgressori.